Aprete, aprete! Chi era? Chi va a te? Signor mio, aprete! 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 Emilia, chi avvenne? Aprete! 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 Informazione slide! Sala! Sobile!! La mia figlia, la mia figlia, la mia figlia, la mia figlia. Oh, menti ricche, io l'uccesi! Un'icassina druta, agliago i piedi, agliago! Ne guardarici, goglia! E' pare. La mia figlia, la mia figlia, la mia figlia. e e e e A cazzo, a cazzo, a cazzo, a cazzo. A cazzo, a cazzo, a cazzo, a cazzo. A cazzo, a cazzo, a cazzo, a cazzo. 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 A cazzo.